Simboli tribali, scritte cariche di significato, il nome della mamma, quello dei figli, quello del fidanzato, spesso rimosso con accurati interventi laser quando ci si lascia. Questi i soggetti più ricorrenti dei tatuaggi delle celebrity. Un'autorità in merito è certamente Angelina Jolie. Dal 93 a oggi ne ha collezionati parecchi, tra gli altri una preghiera in sanscrito sulla schiena e una serie di coordinate, longitudine e latitudine, dei luoghi di nascita di tutti i suoi figli e forse del compagno Brad Pitt. Tatuarsi qualcosa che rappresenti la prole non è usanza rara. David Beckham ha voluto fare di più. Sul petto ha inciso l'immagine di Cristo tratto fuori dalla sua tomba da tre cherubini che rappresentano i suoi allora tre figli, Romeo, Brooklyn e Cruz. Ed è soltanto uno dei vistosi tatuaggi di cui è coperto il suo statuario corpo. Johnny Depp ha ben impresso il nome della mamma, Betty Sue, sul bicipite sinistro e quello di Lily Rose, la primogenita, sul petto. C'è anche un'ex fidanzata, Winona, tatuata sul suo braccio, ma quando si sono lasciati, lui ha trasformato la scritta Winona in Wino, un personale tributo al vino. Charlize Theron ha scelto invece soggetti più spensierati. Si è fatta tatuare un pesciolino sulla caviglia e un fiore sul piede. Megan Fox ha una visione decisamente ribelle del tatuaggio. Dice che ognuno di essi è un grande fa** a qualcuno e porta fiera addosso l'immagine di Marilyn. E infine anche Rihanna ha una discreta collezione di tattoo. Tra gli altri un piccolo Maori che si è incisa sul polso con il suo ex Chris Brown in Nuova Zelanda. Chissà con quali occhi lo vede adesso.